Sono Lorenzo Andreotti, giornalista dell'Informatore Agrario e oggi siamo in campo qui presso l'azienda Eredi Gagliardo di Chiara d'Ossi che gentilmente ci ospita per una visita ai campi prova di frumenti, strategie di fertilizzazione e strategie di difesa. L'evento è sponsorizzato, è stato animato da Arnaldo Bonvolenta della Produttori Sementi Podesani e come ospite abbiamo un ospite speciale perché abbiamo qui con noi il senatore Bartolomeo Amidei, al quale volevo fare una domanda in particolare legata proprio al discorso del Farm to Fork. Oggi siamo in campo, quindi è anche la location giusta per parlarne, perché il Farm to Fork di fatto viene visto come una serie di grandi complicazioni per il mondo agricolo, richiede una diminuzione di impiego degli agrofarmaci, dei fertilizzanti, una maggiore attenzione all'ambiente. Questo chiaramente da una certa parte agricola viene vista come una complicazione, ma in realtà ci sono anche delle opportunità da cogliere, o no? Sì, assolutamente sì. Quindi dal campo alla tavola il tanto decantato Farm to Fork è sicuramente un obiettivo cui dovremmo tutti aspirare per migliorare il nostro modo di fare agricoltura. Io tra l'altro faccio anche una chiosa nel mio intervento, fa anche piacere perché nel mio ruolo di componente la nona commissione, quindi Commissione Agricoltura, Oltre Industria, Artigianato e Turismo, io sono anche un imprenditore agricolo in primis, nasco in un ambiente in cui l'agricoltura la si fa, la si vive e poi la si parla. Spesso dovremmo un po' di più avere persone che l'agricoltura la conoscano direttamente per capirne bene anche i problemi che insistono in questo settore primario che tante volte ci dimentichiamo essere il principale settore che determina la nostra vita, perché l'alimentazione è vita e la qualità del prodotto, per riallacciarmi a quanto dici, ci diamo del tu, è fondamentale per arrivare sempre di più a un prodotto genuino di qualità che fruisca chi meglio di noi italiani del know-how del made in Italy, delle condizioni pedoclimatiche e di tutto quanto noi italiani siamo in grado di mettere in atto. Diciamo che aspirare a questo non è una cosa scontata, è un qualche cosa che, per carità, ci vengono dati anche degli obiettivi, degli step che sono anche legati al contenimento, si è detto bene prima, dell'utilizzo degli agrofarmaci in agricoltura, ma è anche un obiettivo finalizzato a contenere l'inquinamento in atmosfera con l'utilizzo sempre di più di energie rinnovabili. Quindi obiettivi STEP 2030-2050, ma dobbiamo anche avere consapevolezza che per arrivare a questi obiettivi non è tutto scontato, ma c'è un aspetto graduale che non può prescindere dal fatto che esistono prodotti che oggi vengono messi al bando e che si prorogano di anno in anno e che non esistono prodotti alternativi, parlo dei fumiganti per esempio, e dobbiamo arrivare a ambire a questi obiettivi, ma ad avere, e non si può prescindere, ripeto, dalla consapevolezza che non è qualcosa di scontato, ma si deve capire le difficoltà che l'agricoltore deve affrontare, difficoltà che sono legate anche a condizioni di economicità, tante volte perché sì, vogliamo il bio, la cosa migliore, ma il bio tante volte non va d'accordo con la produttività e non va d'accordo anche con gli obiettivi che abbiamo sempre di più di una popolazione in crescita e dove dobbiamo pensare che il mondo vada e va sfamato. Per cui va tutto bene, tante volte però chi si siede al tavolo per definire questo non considera le difficoltà che ci sono in campo. Quindi prima di arrivare alla tavola capiamo bene ciò che c'è in campo, senza, ripeto, prescindere dal fatto che tutti noi agricoltori, permettetemi noi, perché provengo da questo settore, tutti noi agricoltori vogliamo, perché bisogna, ripeto, arrivare a ciò salvaguardando anche l'economicità legata a chi fa impresa, a chi fa agricoltura oggi in Italia particolarmente, che siamo il paese che ha la maggior responsabilità ma anche la maggior consapevolezza che da sempre noi produciamo un cibo migliore e vorremmo continuare a farlo. Bene, grazie. Arnaldo,
Senatore Amidei ha giustamente toccato dei temi assolutamente fondamentali oggi per l'azienda agricola, che sono l'ambiente, la redditività e la produttività. Allora, è chiaro che in questo periodo qui, dopo, complice le problematiche legate alla guerra in Ucraina, complice anche il periodo pandemico che abbiamo vissuto qualche anno fa, i mercati internazionali sono andati in subbuglio, ci sono stati dei periodi, degli episodi di volatilità elevatissima nelle quotazioni, quindi giorni in cui i frumenti, ma le commodity in genere, insomma, perdevano diversi dollari al bushel, perché quella è l'unità di misura internazionale, in Italia ovviamente è euro tonnellata, e gli agricoltori giustamente si trovano spiazzati di fronte a questo, no? Anche perché è importante ricordarlo, la speculazione, diciamo, fare la speculazione non è un lavoro agricolo, è un lavoro che altre persone sono in grado di fare, non è un lavoro da agricoltori. Quindi ancora di più oggi, visto che siamo proprio in un campo di grano, si afferma, insomma, si fa importante il concetto della filiera, no? Tu cosa ne pensi? Grazie della domanda, bellissima domanda. Il senatore Amidei ha toccato dei temi importantissimi, uno fra tutti praticamente è il cibo che dobbiamo portare in tavola, e questo è un tema molto importante. Chi più della filiera ci garantisce, filiera anche seria, sana, tipo per esempio una filiera che io collaboro, la filiera Carta del Mulino Barilla, ci garantisce la qualità del prodotto. Oggi la filiera, a mio avviso, è l'unica che può seguire tutti i vari aspetti che ci stanno proponendo gli amici europei, non da ultimo anche le varie proposte a livello di PAC. Oggi dobbiamo produrre sempre di più e utilizzando sempre meno fitofarmaci, meno nutrizione. È un connubio che è abbastanza difficile da farsi. Ciò nonostante l'agricoltura, l'azienda agricola italiana si sta impegnando in questa fase a seguire tutte le logiche, come diceva il senatore, che vengono demandate dall'Unione Europea. Ripeto, è un tema importante, un tema difficile. Obiettivamente noi dobbiamo salvaguardare l'ambiente. Una tra le prime filiere a parlare di salvaguardia dell'ambiente, io non voglio essere ripetitivo, ma è stata Barilla. Barilla è stata la prima società che ha imposto, la prima società industriale agroalimentare che ha imposto al mercato nazionale europeo, è stata la prima a imporre il 3% di miscuglio fiorale, che è un miscuglio che va a salvaguardare gli insetti utili, in particolar modo le api. Allora, questo perché? Questo perché anche Barilla si è accorta che il nostro ambiente è un ambiente che va al collasso, un ambiente che si sta degradando, e quindi questa è è una strada da percorrere. Io mi auguro e spero che però, vista anche l'ultima PAC che ci hanno proposto, una qualche revisione l'Europa e i nostri rappresentanti la facciano.